Dal libro di Salvini, proposto anche alla casa editrice La nave di Teseo, ma scartato da Elisabetta Sgarbi, alle vicende amorose accadute nella Ferrara di fine anni Sessanta e ricordate con un pizzico di malinconia. È stato un Vittorio Sgarbi che non ha certamente deluso la platea presente a Palazzo della Racchetta per ascoltare il critico ferrarese che per le prossime amministrative ha dato il sostegno con la sua lista rinascimento che si è unita a Forza Italia al candidato sindaco del Centrodestra Unito, Alan Fabri. Vinceremo le elezioni, ma non perché le vinciamo in quanto le vinciamo, in quanto siamo l'unica presenza visibile. Per esempio c'è un tema che è il Palazzo degli Avanti. Il capo dell'opposizione che sono io dice che non bisogna fare quello che hanno fatto. Naturalmente si incazzano solo nel corso al TAR e il TAR dà ragione a noi. Quindi noi siamo il giusto, il bene, il bello, il buono. Quindi vinceremo per la serenità delle buone idee che noi portiamo in nome del rinascimento di Ferrara, della bellezza, della storia, del passato, della pittura metafisica di Pierluigi Masini. Cioè gli altri hanno già fatto, poi vedete, sono bravissimi anche loro, ma hanno già fatto la loro storia. E l'hanno fatta in maniera, come dire, meno eccitante di come la faremo noi. Quindi ci sarà ero, spassione, vita, questo siamo noi. L'arte è l'assoluto in 30 secondi. L'arte è l'assoluto in 30 secondi. I grandi artisti sono tutti assoluto e lo diventano attraverso un procedimento semplice. Si conoscono solo per il nome. Leonardo, Michelangelo, Tiziano, Dante, Antonello. Quando uno è grande ha solo il nome. Caravaggio lo trova occupato perché l'aveva già preso Michelangelo. Si chiamava Michelangelo Merisi. E allora prende il nome della città dei suoi genitori. Quando però uno non è chiamato con nome, ma con il nome di battesimo soltanto e un soprannome, è assoluto. Quello è Caravaggio, non ce n'è un altro. Invece Pierluigi Masini, c'è un altro Pierluigi, c'è un altro Masini. Cioè nella vita io Vittorio sono per il momento Vittorio quarto o quinto.